Nostra figlia. È già qui? No, no, no. Intendo l'altra figlia. C'è nessuno? Nanna! Ciao ragazzi! Ciao tesoro! Ciao! Che sta succedendo? Eh, non lo so, un gioco. Non vuole che mi tolga questa stupida benda. Cal? È lui questo. E tu che ci fai qui? Tu che ci fai qui? Già vi conoscete? Che sta succedendo? Che ci fai qui? Ciao nanna. Ciao Robby! Ciao nanna! Ciao piccola! Piacere di conoscerti Jacob. Nanna mi ha raccontato tante cose belle su di te. Scusate, chi è nanna? Io sono nanna da piccola, non riuscivo a dire nanna. Come vi conoscete? Non riuscivo proprio a dirlo. Ok, ho una certa difficoltà a capire quello che sta succedendo. Papà, lui è... lui è Jacob, il mio ragazzo. No, non lo è. È venuto per conoscere mamma. No, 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 no. Vorrei vedere questo ragazzo. Mi possa tagliare la benda? Cal, che cosa... hai una figlia così grande? Io non lo sapevo. Avevo 17 anni, ci siamo dovuti sposare. Avresti dovuto dirmelo, lo sai? Non volevi che parlassi dei miei figli? Io vado a vedere la tv. Sì, tesoro, perché non vai dentro? Posso venire? No. Quindi voi due vi conoscete bene, vedo. Oh, che cavolo, mi sento ridicola. Tesoro, è davvero carino. Non è vero. È molto gentile, ma è davvero tua madre. Sembrate sorelle. Va bene, va bene, fatemi capire un attimo. Quindi voi siete... voi due siete una coppia, giusto? Voi state insieme? Sì. Non credo, lasciatevi subito. Papà? Ti prego, non chiamarlo così. Cal, non succederà mai. Allora ti spacco la faccia. Papà! Cal! Cal. Jessica. Eh? Vieni, vieni. Papà, no! Ho lasciato! Che facesse la babysitter da te? Figlia di puttana! Vieni, io Dio! Ma solo diciamo a te! Ma di che stai parlando? Oh, mio Dio! Non so di che... No! Vieni, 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 vieni! No! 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 Papà, papà, sbagli la! Non ho fatto niente, non lo sa neanche! Non so cosa! Non so cosa! No, è uno stesso perché mi sono perso! No, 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 no! No, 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 no! Non lo sa neanche che sono innamorata di lui! Di che? Di lui! Stai indicando me! Stai indicando lui! Stai indicando lui! Oh! Aspetta, mio padre è quell'adulto con cui ti vedi! Oh, lo sapevo tu! No, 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 lui non sa niente delle foto nuda! Cosa? Ce l'ho scicca? Gli hai dato delle foto nuda, sono seri. Io ti penso finché non ti esce il cervello. Time out, time out, aspetta, aspetta. Ma io la amo. Jessica è la ragazza che ami. Scusami Emily, l'avevi lasciata nella mia auto. Oh, ma tu chi sei? David Lindhagen. David Lindhagen. David Lindhagen. Ok. È il momento sbagliato? Sì. Jacob! Hai idea di quanto hai fatto soffrire il mio amico? Sta alla larga da mia figlia. Tu sta alla larga da mia figlia. Ma non mi conosco. Ma non mi conosco. Ti faccio guardare. Ti faccio guardare. Oh, ma non mi conosco. Ti faccio guardare. Sei da un po' guardare. Allora, aspettate, chi è Lindhagen di voi? Ah, L'indhagen. Comunque per questa volta vi lascio andare. Grazie, agente. Però datevi una calmata, ok? Capita di pitigare, ma almeno fatelo in casa. Tenetelo in famiglia, ok? Io ti uccido. Andiamo. Papà? Subito. Grazie.